Il nostro motto è un po' di colore in questo mondo grigio. È bellissima questa frase, la linea è un punto che è andato a fare una passeggiata. Allora, siamo a Scesci, giusto? Quartiere Scesci. Quartiere Scesci, siamo a Piana di Albanese ovviamente sempre. Poi ci prendiamo sotto braccio e iniziamo la passeggiata nel bellissimo quartiere, nel borgo storico del nostro comune. È uno dei borghi che è stato realizzato, tra i primi che è stato realizzato quando i nostri avi hanno fondato Piana degli Albanesi. Cosa che vi anticipo è che tutta la location è storica, quindi non ci si immerge in un borgo creato ad hoc. Siamo qua pure con il nostro amico Gaspare dell'associazione Basc, traduzione insieme. Niente, noi ci dedichiamo a noi, il nostro motto è un po' di colore in questo mondo grigio. Bellissimo, bellissimo. Infatti facendo una bella passeggiata Camminiamo. vediamo i nostri colori che hanno trasformato le mura grigie perché Ed è l'inizio perché forse c'è è sarà- l'anno zero. Questo è Crazy One, è un ragazzo di Caltanissetta, provincia di Caltanissetta, e usa questo tipo di stencil. che sembrano quasi forati a distanza, Sì. in verità sono applicati. No, è proprio la tecnica che usa con lo spray, facendo dei pannelli, un grandissimo lavoro Ed dietro. è rappresentata una nostra ragazza vestita con l'abito Ardaesh, quindi proprio per mantenerci sempre in tema, perché la bellezza di questi interventi, che sono tutti integrati sulla nostra storia. Quindi è Sì, bellissimo. infatti Ma non vogliamo anticiparvi perché sarà una scoperta Passo murales dopo dopo murales, passo dopo Passeggiata. passo, realizzazione anche di sculture, però non vi diciamo nulla in anticipo, una dietro l'altra, ma tutte integrate con l'aspetto storico del nostro quartiere e della nostra comunità. Quindi un parco d'arte che continuerà a crescere, capisco, nelle intenzioni vostre. Stiamo solo iniziando. è l'anno zero, come diciamo noi. Buongiorno, ciao, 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 Questo è ciao. il San Giorgio fatto da Igor Palminteri. È San Giorgio Cavaleri. Sì, vince sempre il bene, infatti se vedete il drago è un po' che si sta dissolvendo. E San Giorgio è sceso dal cavallo con un sorriso bello fiero. Andava salendo da cavallo, il drago era messo sotto e ora è al contrario, lui è sotto che guarda fiero la sconfitta del drago. Materialmente ha Andiamo lasciato di qua. qualcosa di sé in questo murales, nella spiegazione che ha fatto proprio ieri. Questa è la finestra su piana. Bellissima, questa finestra è stupenda, questa idea di questa finestra su piana è bellissima. Un quadro naturale. Bellissimo, bellissimo La veramente. bellezza dell'idea di Gaspare, che questa è una sua idea, è che questa finestra è stata l'attrazione di chi ha visitato il nostro borgo. Ci si ferma tutti qua Perché per fare la la foto. logica della cornice vincerà sempre. Quando c'è una cornice la gente si Vengono diverte. attratti, vengono Anzi è strano attratti. è strano che la gente non ha girato dietro e si è messa da quel lato per Perché farsi non- fare la foto, non perché c'ha- si sarebbe fatta male. Sicuramente. Però quando è bellissimo, bellissimo. Cambia ovviamente la Sì, cambia la prospettiva. Possiamo dire che è un quadro 3D questo. Sì. Basta dove- La pittura. Cambia. Sì. Guarda, è proprio un salottino con tutti gli È un arredi. salottino dove la gente arriva e si rilassa. Buongiorno signora. Noi dobbiamo, Prego, no, dobbiamo prego. ringraziare comunque il Cioè, lei fa, vicinato. fa un'operazione importantissima No, ma noi che, qua lo che teniamo- facciamo tutti, quindi siete i primi voi. No, lo teniamo pulito. E Cos'è? ci credo, non ho il microfono perché ci tenevo al pulito, nel senso che siete, lei vive lo teniamo qua. pulito, veramente. Sì. Lei vive Ma qua. infatti il primo No, da grazie mamma. va alle persone No, che ci hanno aspetta. sopportato. No, facciamo una cosa, per condizione, questa la dia a me, lei ti tenga quella, così siamo alla Noi pari. teniamo sempre pulito, solo quando arrivano gli umani. Lo so, non sono tutti uguali gli umani, sono alcuni umani e alcuni È animali. Quindi non Questa è la sono tutti seconda- uguali. No, gli animali. Però devo dire che sono- queste operazioni funzionano quando c'è questa coscienza, Totale questa appartenenza totale, No, noi- della gente del posto che... No, no. Vabbè, questo glielo lascio, non se la prenda a male. No, Vabbè. no, serve. Buona continuazione, arrivederci, Altrettanto. grazie. Comunque è bellissima, veramente una bellissima operazione, anche perché come hai detto tu il bello è che questo è un borgo antico. Questo è un altro scorcio di panorama. Questo è stato lasciato apposito, questo colore, perché è uno dei colori più antichi che si trovava, se Originali. facciate gialle, sì. Infatti qua è il punto giallo per noi. Dicevo, durante le festività natalizie qua viene realizzato il presepe vivente, la location è questa. Cioè, perché è naturale, È questo, naturale. certo.
Ma se lei si mette qua vede tutte le tonalità di giallo, tutti i colori gialli sparsi, da quella sopra il giallo chiaro chiaro, il giallo scuro. Ci sono pure qua dei Il messaggi. giallo sono delle Se sali creo dal cuore quasi tutto funziona, se creo dalla testa quasi nulla. Comunque è veramente bello, perché anche dove è così proprio naturale ha il suo fascino, è bellissimo. Di là o di qua? Di dove? di qua. Ah, qua c'è questo scorcio bellissimo. Qua sarebbe bellissimo, sai cosa? Realizzare uno shooting, e chissà se non vale la pena, uno shooting con modelle artigiani lungo queste vie. tutti sono riciclate, il legno riciclato, queste insegne sono insegne fatte da noi. Comunque veramente tenuto benissimo, complimenti. Una delle opere più Questo è Igor l'ha fatto. No, questo l'ha fatto Mauro Patta, è un artista della Chi Sardegna. ha fatto questo? Mauro Patta è un artista della Sardegna. È stupendo. Perché noi abbiamo fatto una selezione dei vari artisti. Assolutamente sì, è bellissimo. C'era Puglisi come capo, diciamo, Direttore artistico. direttore artistico, sì. Noi abbiamo accettato abbiamo visto i bozzetti, abbiamo messo pure la nostra come associazione. e rappresenta una donna vestita durante il Venerdì Santo con gli abiti tradizionali africani. Si vedono già dallo sfondo Rappresenta tutti i una donna, ma ricami. il volto è di una donna. È reale, sì, di una una donna di donna reale di Piana, sì. Sembra una foto. No, ma già di qua si è bravissimo. Ma anche i ricami sembrano proprio Andiamo a vedere più da abbastanza... vicino. I colori sono tutti naturali. Ma la pietra c'era, giusto? Sì, che c'è. Lui ha scavato la pietra. Bellissimo. Qua è proprio l'appartenenza nostra, queste manoni che si aggrappano in questa montagna dove è nato tutto, perché il Paese è nato qua. E c'è questa mano in doppio senso, c'è il positivo che è aggrappato, il negativo che cerca di scivolare, però poi è racchiuso in tutta questa morbidezza che vediamo qua, però risalta la manona che dice ma qua dobbiamo cambiare, dobbiamo fare Certo, qualcosa, questo. dobbiamo restare qua. Sei stato un artista dell'Honduras, con un professore di Carrara, conosciuto Simone Zanagli e Fausto, conosciuto per caso, è uscito fuori tutto questo lavoro. Tutto è nato con l'estemporanea d'arte fatto nel 2015. Ci siamo superati. L'associazione ha voluto investire su queste realizzazioni per creare una forte attrazione proprio sul quartiere Scesci e ci sono riusciti alla grande. Ogni realizzazione ti mette una tale curiosità nel guardare i particolari, perché al primo passaggio non si ammirano tanti. Qua ad esempio vedere all'interno del cerchio il nido con la realizzazione delle gazze in maniera diversa, arrampicate sul nido in maniera diversa, è una particolarità non da poco. E invece il bellissimo pendente che fa parte della nostra tradizione orafa, realizzata e riprodotta proprio nei mini proprio particolari. Ma già i flussi sono, persone cominciano a venire a visitare? Sì, E abbiamo avuto presenze negli ultimi giorni che non c'erano mai state a Piana. ieri fino E alle quindi- 4 mi ti ho avvicinato e infatti ho detto ora dovete mettere quel cartello di fare piano. Fino alle 4 c'era un movimento impressionante. il quartiere era preso d'assalto, ieri era Infatti, preso d'assalto. durante i lavori. Ogni Certo, giorno le perché era un persone cantiere che aperto. venivano, era un cantiere aperto, ogni giorno le stesse persone venivano a vedere A che punto è? a che punto era il lavoro, e poi avevano un confronto con gli artisti, era bello pure questo, perché io venivo a parlare con l'artista, lui mi diceva cosa stava facendo, le tecniche di lavorazione, è stato un bel momento, siamo Quanto soddisfatti. tempo hanno fatto? 10 giorni. 10 giorni, 12 giorni, sì.